みは思っても思ってもなかなかこの手に入らない歌えチャーミングガールハッピーに乗ってすぐに虜よちょっとテレ朝ほら聞いて髪をなびかせ魔法のパフューム君のハートを射抜くこんにちは Oggi parlo dello shopping in Giappone se andate in Giappone a fare shopping i commessi vi diranno tantissime frasi. Per esempio, いらっしゃいませ、どうぞご覧くださいませ。いらっしゃいませ。ただいま 20% オフとなっております。タイムセール中でございます。ポイントカードはお持ちでしょうか？どうぞご覧くださいませ。こちらシールでよろしいでしょうか？よかったらこちら見てくださいね。30% オフでございます。試着もできますので、お箸お付けしますか？これ私も着てるんですよ。はい、ありがとうございます。スプーン入れますか？はい、こちらですね。1080円になります。はい、ありがとうございます。はい、お待たせいたしました。すみません。1100円いただきましたので、こちら温めますか？20円のお返しになります。ありがとうございます。ありがとうございました。Ma non spaventatevi, non serve capire tutto quello che dicono. Vi stanno dicendo solo quanto il resto vi danno e quanti soldi prendono, se avete tessera, se non vi serve la borsa. La frase che sentite di più forse èいらっしゃいませ。いらっしゃいませ。Vuol dire benvenuti. I commessi dicono 1000 volte al giorno. Ai ogni clienti devono dire いらっしゃいませ. Però i clienti giapponesi cosa rispondono? Ignorano completo. Niente. Perché in Giappone il servizio deve essere di livello altissimo. I clienti sono molto importanti per chi lavora, per commessi, perciò i clienti sembrano come padrone del negozio, ma per i clienti non è così importante il commesso. A volte i clienti giapponesi si lamentano, sono poco gentili, cattivi. Anch'io ero abituata a un servizio impeccabile, ma in Italia commessi spesso non sono gentili. Qui in Italia, per esempio, ero in coda per la cassa, c'era tanta gente che aspettava per pagare e alla cassa solo una commessa lavorava, però c'erano altre 2 commesse. Quindi per fare più veloce potevano aprire un'altra cassa, ma invece le altre chiacchieravano e basta. Si vede che alcuni commessi non hanno voglia di lavorare. In Giappone proprio non esiste questa cosa. Si facevano i fatti loro, telefonavano. Ma sei per lavorare, però se un commesso italiano è felice, contento, allora sarà molto gentile con te, allora anche il servizio sarà sorridente. Ti racconta anche i fatti della sua vita. E così anche io veramente mi diverto. Però se trovate un commesso italiano veramente stanco, allora si vede che non ha proprio voglia di lavorare e non ti guarda neanche. Così. In Giappone vedrete che i commessi sono gentilissimi, ma è una maschera, tutto finto. Tutto finto. Non dicono quelle tantissime frasi perché sono gentili, ma sono obbligati. Stressante. C'è un duro training che vi insegna come trattare i clienti. Quindi a volte per me è molto difficile essere un commesso in Giappone. I commessi giapponesi sono tutti disponibili per te. Yeah, mi piace tantissimo shopping. Tokyo è una delle città più belle del mondo per fare shopping.
ci sono tanti quartieri, perciò tutti specializzati. Ad esempio, se volete comprare elettronica, Akihabara, andate ad Akihabara. Ad Akihabara trovate anche manga, figure, anime, games, materiale su idol e maid cafe. Se volete comprare i vestiti giovani, andate ad Harajuku o Shibuya. Harajuku conveniente. A Harajuku trovate i vestiti alternativi, punk, rock, Harajuku style, anche vestito di oggi, molto particolare. Li ho trovati a Harajuku. Invece a Shibuya trovate i vestiti di moda, trendy. Se avete tanti soldi da spendere, andate a Ginza. A Ginza trovate Prada, Miu Miu, Gucci, Armani, Louis Vuitton. Però ma non serve che andate in realtà, perché queste sono marche italiane che non vi conviene comprare in Giappone, che costa di più. A Shinjuku c'è tutto, un po' di tutto, ma soprattutto è famoso la città che non dorme mai, la vita notturna. Attenti! Se volete fare shopping relativa a musica, per esempio strumenti musicali, vestiti da rockstar, CD rari, andate a o Koenji o Shimokitazawa. Per fare shopping è molto bello anche entrare nei departo, grandi magazzini. Dentro trovate tutti i tipi di negozi insieme e spesso ci sono anche caffè, caffetteria, ristoranti. Mi piace! Potete anche usare solo bagni molto puliti. Tokyo daisuki! Se andate il piano sotto c'è di solito supermercato grande, abbastanza di lusso e potete assaggiare tante cose buone. Per esempio Mitsukoshi, Takashimaya, Hankyu, Daimaru. Per le ragazze, se volete comprare cosmetici, è molto bello andare nei drug store. In questi negozi potete comprare creme, shampoo, prodotti di bellezza, trucchi, tanti tipi di tsukematsuge. Sono ciglia finte e anche smalto. Drugstore più famoso si chiama Matsumoto Kiyoshi. Anche a Shinjuku ce ne sono tanti questo drugstore, quindi andate a cercare Matsumoto Kiyoshi. Se comprate i computer, state attenti che normalmente hanno tastiere, software in lingua giapponese. Dovete chiedere computer per il mercato estero. Per trovare un souvenir vi consiglio di andare a 100 yen shop, ovvero 100 yen shop. Costa pochissimo. Tutte le cose che vendono nel 100 yen shop sono 100 yen, ma sono le cose veramente carine e belle. 100 yen, circa tra i 75 centesimi, €1. Altra cosa bella da comprare è kimono. Ci vogliono tanti accessori per fare kimono completo, ma kimono serio è costoso e pesante anche, ma c'è anche kimono versione estivo, cioè si chiama yukata, è più leggero e anche più economico, ma molto bello. Economico! Forse a Kyoto è più particolare per comprare prodotti artigianali, prodotti tradizionali, come kimono, geta, stampe artistiche. それでは皆さん、またね、またね、またね。バイバーイ。それでは皆さん、またね、またね、またね。バイバーイ。